Iniziamo, buonasera amici ed amiche di Sportissimo Channel, questa sera Sportissimo Calcio Show con tantissimi ospiti e ovviamente speriamo di avere anche il nostro Max. È successo di tutto, in primis complimenti al nostro David che ha azzeccato 8 risultati su 10 in schedina, quindi complimenti davvero e poi sentiremo il diretto interessato. E nel frattempo, in attesa di che arrivino i primi ospiti, che si colleghino i nostri amici e ovviamente consulenti, e ricordiamoci che questa è la settimana della nazionale perché giovedì ci sarà il match di Palermo decisivo per le qualificazioni mondiali, i playoff cosiddetti, semifinale Italia-Macedonia del Nord e poi chi vivrà vedrà, vedremo se l'Italia riuscirà a partecipare alla finale. Ecco, nel frattempo che aggiungiamo volentieri, ecco, anche perché c'è un piatto ricco, no? Molte squadre che stanno lottando per questo scudetto e vediamo. Abbiamo intanto, salutiamo sia Domenico che Luca, buonasera a Buonasera a voi. tutti. Ciao, E, buonasera. ciao, Ciao. ecco, in attesa che arrivi anche Andrea che vedo. Ragazzi, questa sera abbiamo praticamente tutte le squadre di alta classifica rappresentate, mancano appunto ancora David e Andrea, ma sicuramente Luca, tu hai qualche parola per Max, sicuramente, vero? Guarda, sto aspettando Il, di... il grande 7. Nel frattempo, vediamo i piedi di Andrea. Ah, Ciao ragazzi, Ciao. comincio già con una figuraccia, ciao, ciao. Complimenti Andrea, perché probabilmente abbiamo detto si è collegato qualcuno di famoso che ci voleva mostrare i piedi e invece, invece eri te. Invece benvenuto Domenico che è la prima volta che partecipa con noi, insomma, quindi grazie, grazie. anche per raccontare un po' di questa Juventus che è lì pronta ad azzannare la preda e quindi insomma ci sarà da ridere per questo finale di campionato sicuramente perché è molto interessante. Ma ovviamente se sei d'accordo Domenico, visto che abbiamo i milanisti qua caldi, siccome sono in testa alla classifica è giusto parlare eh, prima loro, no? Quindi quali sono Assolutamente. le sensazioni di chi è al comando. Quindi Luca prima e poi Andrea. Parto io? Vai, vai. Bene. Allora, buonasera a tutti anzitutto, grazie per l'invito Enrico. Ci mancherebbe. Dispiace non avere Max qua con te, ma insomma ne dibatteremo presto, ecco, appena Guarda, si collegherà. sì, Però, Anche ci perché tenevo a però sapere. vedi, scusa, quattro non possiamo. Ah, certo, giusto, giusto, vero. però Luca, vedi, dopo ti lascio la parola, Vai, vai, vedi anche Domenico deve saperlo. sì. Max, è troppo facile vedere l'Inter quando era l'unica certezza, adesso comincia a non venire in Hai studio, quindi ci capito? sarà, eh? Ma, Sente la Juve, ma la prima o Juve poi lo col fiato sul becchiamo. collo. Dopo arrivano Eh. anche gli interisti, mi hanno detto, quindi Allora, David sicuramente. Allora, io rompo il ghiaccio. Allora, io sono, ovviamente sono contento della situazione del momento del Milan, chiaramente, ma sono contento per una cosa, cioè non tanto per la posizione in questo momento, che sì, per amor di Dio primi, ma io sono convinto che con 8 partite che mancano, insomma, sia assolutamente tutto ancora da giocare. Sono contento perché ero convinto che il Milan avrebbe fatto un po' la fine dell'anno scorso, cioè ero convinto che verso inizio girone di ritorno avrebbe iniziato a bloccarsi, a perdere punti, quello che poi è successo l'anno scorso, che poi dopo ha ringranato, ma quando ormai era troppo tardi, perché ormai l'Inter aveva 10-11 punti di vantaggio e quindi non era più fattibile prenderlo, insomma. E invece sono contento per questo motivo. Sono contento perché invece stanno tenendo botta, insomma, per il momento, no? Andrea, cosa dici? Sì, sì, Luca, no, no, condivido. Intanto ciao anche a te che ci siamo sempre sentiti su WhatsApp, però Ciao. so che sei milanista, sei già così e sei una persona seria,
Ecco, invece Eccolo, una vedi, persona ecco anche seria Davide. non come David. che è già disperato. Allora, scusate un attimo, siccome iniziano ad arrivare gli interisti, scusate un attimo che mi sono portato un cotillon, ecco qua. Ecco. Ecco. Oh, in attesa di Max, ovviamente, no? Ci No, stava. comunque Luca, io condivido quello che hai detto, aggiungo che anche le ultime due che ho visto, anche col Cagliari, quello che mi lascia ben sperare, quello che mi rende insomma un po' più sicuro di sta Ottimista. squadra è l'atteggiamento, no? Perché Esatto. hanno proprio la grinta, la voglia, la determinazione di arrivare su ogni pala. Anche sabato Rebic che è entrato, io non l'avevo visto tante altre volte così grintoso, quindi si vede che c'è proprio Sì, sentono questo momento che è importante, ecco. Poi sì. può succedere di tutto, perché per No, l'amor di Dio. allora io approfitto, ripeto quello che ho detto che è arrivato David, no, giusto per non lasciare. E c'è anche io di- Max e Domenico che appena lasceremo Ah, spazio anche a loro vi ok, ascoltano, perché ci va sono, bene. vedi, guarda sotto il commento, avete Ecco, vinto. inizia già le guffate, perfetto. No, avevo detto prima che entrassi, David, che io sono contento, ovviamente, ma non tanto per il fatto di essere primi, perché penso che il Milan abbia già vinto, anzi tutt'altro, ma perché mi aspettavo, come l'anno scorso, che a quest'ora fossimo indietro di 10 punti, cioè che non ci fosse quel blocco che c'è stato l'anno scorso all'inizio del girone di andata, insomma, di ritorno, scusate. E questo non è successo, quindi sono contento per quello. Poi io sono dell'idea che, come ho detto prima, tutto è ancora da vedersi, ma soprattutto sono ancora dell'idea che l'Inter sia la squadra più attrezzata comunque in questo momento, nonostante il momento di difficoltà che può capitare. E seconda cosa, la Juve, attenzione a pensarla fuori. Infatti Ecco. ne parleremo dopo con Domenico, appena doverosamente abbiamo dato spazio a voi del Milan. Ecco, volevo sapere anche Andrea cosa ne pensava e poi sentiamo David. Se dici Che sempre se del la Milan, ride, devo che se aggiungere. la ride tra l'altro, no? Quindi, perché lui sa che ritorneranno, lo David. sa. Andrea, vai, Enrico, questa sempre, cosa. dici, sempre del Milan, dici o rispetto alla lotta a Sì, sì, scudetto? beh, insomma, come giustamente ha detto Luca, come vedi tu il Milan, le aspettative adesso da qui alla fine, anche perché oggi, non so se lo avete letto, vi aggiorno un po' quello che sarà il prossimo turno, aspettando ovviamente la nazionale, e qui facciamo gli scongiuri, perché il Milan giocherà lunedì 4 aprile alle 20:45, quindi sarà l'ultima partita della giornata, della 31esima, e saprà già cosa hanno fatto. Quindi Atalanta-Napoli si gioca domenica alle 3 e l'Inter sarà di scena allo Stadium contro la Juventus alle 20:45 domenica sera, per cui direi che è Secondo me qualche punto per strada la si perde in quella giornata, eh? sarà una super sfida Juventus-Inter, anche alla Sì. luce, insomma, di quello che sta succedendo. Oggi Dybala non ha firmato il rinnovo, quindi insomma ne parleremo poi con Domenico. Però intanto Andrea, dici tu cosa pensi di questo Milan? C'è la possibilità dello scudetto? Ma guarda, io un po' per scaramanzia quella parola non la nomino, però sicuramente Enrico se gioca come le ultime due, che erano due squadre, insomma l'Empoli e il Cagliari, che potevano essere partite ostiche, le gioca così, ci sono buone speranze, perché il problema del Milan è proprio con le piccole squadre, perché Esatto, alla è fine vero. nei big match, no, abbiamo sempre fatto la nostra figura. Adesso ci manca ancora l'Atalanta, ho visto, e poi la Lazio. Quindi, però bisogna mantenere questo ritmo, anche perché poi dietro il prossimo turno però sicuramente è fondamentale, perché se insomma c'è Inter-Juve, il Napoli, sperando che perda qualche punto, però il Milan deve battere il Bologna. Esatto. Sì, No, sì, sicuramente. come diceva Andrea, mi permetto di aggiungere, infatti quest'anno abbiamo dimostrato di riuscire a vincere con le piccole. Guarda il derby, per esempio, come è andato. Anche con le piccole abbiamo dimostrato di riuscire a fare i punti. David, rispondi per piacere. Dai, devo sfogarmi un po'. Ma insomma, Sì. Solo- Dici, cosa succede per l'Inter? Cosa farà Torino? Cioè, tu che li hai visti dal vivo, tu eri alla Scala del Calcio sabato, no? Sì, Quindi hai visto sì, da vicino, come ci hai raccontato ieri, sì. questo 1-1 con Ma la vai Sampdoria. tranquillo,
se giocano come sabato 3-0, 3-4-0 è per la Juve. Come il Real ieri, 0-4. No, se giocano come sabato 3-0, 4-0 per la Juve, stai poco sicuro. Sono in una fase di una squadra smarrita. Comunque, prima di dire questo, concordo sia con Luca sia con Andrea su quello che hanno detto. Il Milan sicuramente, giocando da più anni assieme e tutto quanto, ha fatto una bella amalgama tra giovani, anziani e tutto quanto. E anche, come ha detto Luca, con le piccole hanno vinto delle partite difficili. Vedi Empoli, Cagliari rimanendo in tema appunto. giornata. Quindi, cioè, il Milan non mi ha sorpreso. Il Milan non mi ha sorpreso. Come dicono loro due, cioè, pensavo potesse perdere punti magari come avesse fatto l'anno scorso, però non l'ha fatto, quindi vuol dire segno di maturità. Segno di maturità della squadra e tutto quanto. Quindi devo fargli i complimenti al Milan perché sta tenendo un ritmo assurdo. Ma anche all'allenatore, vogliamo dire, perché tante volte l'allenatore è un ruolo che viene sempre criticato e credo che sia anche una rivincita per Stefano Pioli, al di là di tutto. Giusto. E dopo, cioè, devo fare i complimenti, niente, bisogna fare i complimenti alla squadra. Devo dire che noi siamo partiti bene, tutto quanto, dopo, sinceramente, dopo aver dominato il derby per 75 minuti, gli ultimi 15 minuti li abbiamo buttati via, quindi abbiamo buttato via il derby, da lì non so cosa è successo alla squadra. E non voglio dire manca Brozovic, manca questo, manca quell'altro, che non è un alibi questo, non è un alibi perché l'Inter, concordo con Luca che dice che è la più attrezzata. Concordo, invece non sono d'accordo per dire che forse non è la più attrezzata perché gli mancano quelle 2 o 3 pedine che darebbero il cambio. Una ce l'avevamo, Sensi l'abbiamo dato via perché lui ha voluto giocare, questo è un altro discorso. Però non deve essere un alibi che dice manca Brozovic, quindi l'Inter non gira più. Però, scusa se ti interrompo, David, rispetto all'anno scorso, secondo me, le seconde linee, chiamiamole così, cioè non sta andando quello che deve. Fatta salva la squadra titolare che è una spanna sopra tutti le altre squadre del campionato, le seconde linee non sono all'altezza forse di quello che erano l'anno scorso, senza fare nomi, insomma. No, giusto. E poi un'altra cosa che forse non tutti sanno, però bisogna anche darne atto a chi magari non lo sa, all'Inter manca sto anno davvero un preparatore atletico, che l'anno scorso c'era ed era il sergente, e l'anno scorso che è tornato alla corsa di Ancelotti, e manca uno che tenga unito lo spogliatoio, Oriali. Quest'anno non c'è, penso che lo spogliatoio sia andato in confusione. Probabilmente sì. Quindi un'immagine proprio chiara senza togliere niente a nessuno. Ecco, David, mi chiede la parola il buon Max, quindi se tu sei d'accordo ti faccio rientrare, esci e ti faccio rientrare. Giusto che lo saluto un attimino solo. Esatto, esci un attimo che lo faccio entrare perché... Vai. Ecco, bravo. Ciao, Chi è questo? Bravo Darko, che commento, bravissimo. Nel frattempo David ci ha salutato, vediamo se riesco a fare entrare. Ciao. Ecco, vediamo se riusciamo a far entrare il buon Max, così si scatena. Ecco, non può partecipare, come mai? Vediamo. E poi anche Domenico non è più riuscito a rientrare. Sì, perché vieni qua. Più di 4 non riesco a gestirle. Vediamo. Giusto, sì, il numero massimo. È il numero massimo, esatto. Nel frattempo chiediamo a Max se vuole entrare, magari lo aspettiamo. Non può partecipare. Ciao, saluta, ciao. È scappato via. Visto la telecamera. No, comunque insomma stavo vedendo anche perché hanno fatto questi calendari che poi anche il Milan, oltre a farvi vedere la partita di domenica, giocherà col Torino domenica 10 e anche lì è stato messo dopo l'Inter che giocherà col Verona, dopo la Juve, dopo il Napoli. Quindi adesso, a parte quello,
cosa succede, vediamo, Max non riesce ad entrare, adesso vediamo di ributtarlo dentro. No, dicevo che comunque... Si trovano tutte le scuse pur di non entrare in queste situazioni, Max? Sì, sì. No, adesso lo riusciamo Ma noi ti a buttare. aspettiamo. Esatto, ti aspettiamo, non ti riusciamo... perché probabilmente Davide è ancora dentro. Comunque, io direi di fare infatti così. Direi di... ecco eccolo qua. che sei Adesso, ecco, infatti vedi, Davide era ancora dentro probabilmente. Il sistema lo percepiva come partecipante. Vediamo, adesso dovrei... Esatto, dovremmo vedere caro Max adesso, in teoria. Non riesco. Ma sì che ci riesci, dai. Eccolo lì. c'è, ma certo che c'è. Ciao Max! Vespossino e Vestrapossino. Io Vepossino Hai che? visto? Bello, ma Vepossino che? Vepossino, nel senso che state dominando questa seconda parte del campionato, non volete ammetterlo perché naturalmente vi state toccando i coglioni come al solito. No, che cosa dici? Bisogna dire le cose come stanno. Il Milan questa volta sta dimostrando di avere due palle così e l'Inter Sì. no, l'Inter è crollata, è caduta in un baratro di cui non riesce più a uscire perché sono 7 partite che l'Inter non vince più una partita. Dobbiamo anche dire le cose come stanno. Quindi in questo momento l'Inter non è in grado di vincere più mezza partita e voi siete andati sempre meglio e adesso la sfida secondo me sarà tra il Napoli e il Milan. Non toccatevi le palle, però Due ne credo faccio. che se non lo vincete quest'anno, Max, quando lo volete vincere il campionato? Al prossimo magari. comunque il tuo audio è pessimo, ci sei un riverbero pauroso. C'ho il microfono, sai cosa vuoi? Sto cercando di... Questi aspetta che lo abbasso un po'. tempi. Ho il microfono e non posso perché sono in bagno. E quindi capite che sono in una posizione un attimino... No, comunque... sono dovuto intervenire perché naturalmente ragazzi... Guarda, sarei rimasto qui in diretta fino a domani, finché arrivavi. Tranquillo, non andavo via, ma neanche se scoppiava Senti, una bomba. Max, ti sei perso una perla di Andrea, non so se l'hai vista, ma dopo la rivedrai in riferita. Sì. Che è veramente una perla. Andrea insomma, ha detto, va bene che le trasmissioni le facciamo coi piedi, però insomma... Vabbè, ma questo fantastico, non l'ho sentita perché probabilmente no, ma mi sono collegato quasi subito, ma purtroppo stavo mangiando una roba là. sentirla dovrai vederla. Vabbè, questo te lo lascio dopo per scoprire. Esatto. Ok, va bene, dopo dovrò dare un'occhiata. No, detto questo, ragazzi, io credo che il Milan in questo momento ha una marcia in più, anche se anche lui ha perso qualche punticino, magari vedi Salernitano, adesso non mi ricordo, ma comunque con qualche squadra, no? L'ha perso lo stesso qualche punto, però alla fine è vero, bisogna vincere con le squadre un po' minori per vincere i campionati. Gli scontri diretti lasciano il tempo che trovano, ma se vinci contro il Cagliari, se vinci contro l'Udinese, se vinci contro queste squadrette un pochino, lo stesso Empoli, che ne so, allora lì hai buone possibilità di andare avanti. Poi è chiaro che se vinci anche gli scontri diretti, vedi col derby e quant'altro, allora poi dopo hai una marcia in più. Naturalmente il Napoli in questo momento anche lui è lì, però il Milan ha vinto sia con l'Inter che con il Napoli, quindi ha dimostrato di essere, secondo me, all'altezza. E mi sembra un po', non so se voi se avete questo pensiero, ma mi sembra un po' quella Juve cinica, no? Un golletto e tac, e probabilmente l'anno scorso hanno fatto frutto degli errori che avevano fatto, no? Perché avendo vinto il campionato d'inverno e tutto, si erano un po', come dire, pensavano di aver già vinto, e forse erano carrati da quel punto di vista lì. Quest'anno invece, avendolo vinto l'Inter, forse loro si sono, come dire, compattati e sono riusciti. Poi vedi che ci sono stati comunque dei miglioramenti, perché quest'anno il Milan non ha avuto Ibrahimovic, non c'è. Quindi abbiamo avuto l'esplosione. Abbiamo avuto l'esplosione di Leao è esploso. Poi ci sono altri giocatori, vedi comunque lo stesso Giroud che è arrivato, che sta dimostrando comunque l'altezza. Insomma, se poi dopo alla fine guardate. Sì, ma io credo sia solo ha detto David una cosa corretta prima, secondo me, è proprio una questione di maturità. Cioè, la squadra sono stati bravi, se vuoi, a mio avviso la dirigenza, insomma chi gestisce anche la campagna acquisti,
perché si è criticato tanto, sai, pochi innesti, pochi acquisti, di poco peso, gente anziana, eccetera. In realtà non sempre buttare nella mischia gente magari di livello molto elevato fa bene alla squadra, magari di colpo, no? Cioè, la squadra Certo. può aver bisogno di essere plasmata un po' alla volta, facendo degli innesti nei punti giusti, anche se magari non sono innesti di chissà che qualità, perché diciamoci la verità, l'Inter rimane adesso, questo lo dico sinceramente, a parte gli scherzi, l'Inter rimane comunque No, la no, ma squadra più guarda che forte. adesso noi si scherza, ma io sono d'accordo con te, non è che non sono d'accordo con te. E sono E l'Inter sicuro doveva che vincere non il è campionato fuori a dai mani giochi, basse. ma non è fuori dai Ma non giochi lo so, perché il problema qual è? Vi spiego. L'Inter doveva vincere giù a mani basse, secondo me, a un certo punto, solo che purtroppo quando incappi in situazioni negative, perché poi quando incominci a non vincere più, è una perdi delle questione sicurezze, delle psicologica, poi, certezze, certo. è chiaro. Quindi adesso poi, vuoi che magari ti manca il pilastro, perché quando ti manca Brozovic hai perso tutto il centrocampo, perché è lui che detta i tempi alla squadra, no? Naturalmente, è ovvio che l'Inter in questo momento è in difficoltà, non hai neanche un sostituto, che come ha detto Davide, l'abbiamo dato alla Sampdoria, e diventa complicato per noi in questo momento riuscire a tirarsene fuori, anche perché, credetemi, cioè io ho visto la partita, per esempio, l'ultima fatta contro la Fiorentina, noi siamo comunque, ci manca qualcosa, cioè siamo un po' in difficoltà, cioè prendiamo un gol facilmente e poi dopo dobbiamo fare il triplo della fatica per andare a recuperare una partita e non riusciamo, non abbiamo più la zampata per poter fare. Io ho visto, devo Lo dirvi vedi la anche dai verità, tabellini, lo vedi anche dai tabellini, no? A fine partita. Le io ho visto statistiche sono comunque l'Inter abbastanza. veramente, ho visto l'Inter veramente all'altezza solo contro il Liverpool, a Liverpool, mi è sembrata una bella Inter. Dopodiché possiamo dire tutto quello che volete. Insomma. Allora, un messaggio lo leggo io, Dargo, il nostro caro amico del Pordenone Calcio 5, ci dice anche Tonali è uno dei tanti che è Vabbè, sì, esploso, certo. quindi penso Tonali che e sia Leao. Mamma mia. Dice, Sì. dice che manca Eriksen, ci avrebbe fatto veramente comodo, al di là Sì. delle regolamenti. vero. Grazie E poi voglio dire, però è inutile piangere sul latte versato, se purtroppo Eriksen ha avuto il problema, in Italia non abbiamo sta regola, adesso lui gioca in Inghilterra e finisce la storia. Io sinceramente questa regola non riesco a capirla perché possa essere buona per il campionato inglese, per il nostro, non lo so. Però guarda, insomma, per questo quello che ha avuto proposito- Eriksen non so neanche come fa ad avere il coraggio di andare in campo, ecco, tra virgolette. Sì. Prima che vadano via i milanisti, c'è Io, un... ragazzi, Ma se volete noi restiamo, Ma perché sì, vai. No, guarda, io Se esco volete io restiamo. perché sono entrato di ruffa e di raff perché No, dovevo scherzo, ci controbattere la mancherebbe. No, potenza Max. vostra assoluta. Abbiamo fatto il Devo saluto, uscire perché naturalmente ho un sacco di cose a fare la doccia e questo e quell'altro, sono togliamo arrivato noi il molto tardi. disturbo perché Io vi non saluto, vorremmo. fate rientrare quel buon David che ne sa più di Bertoldo. Poi stato a San Siro si potrà raccontare la sua esperienza, rimordarsi lui. Vabbè, Esatto. comunque Senti, Fuori i io milanisti, voglio vedi dire, che ci no? invitano a uscire, quindi insomma mi sembra anche giusto, ecco, dopo un Io po'. sì. esco, ragazzi, vi saluto e vi ringrazio Ma- comunque andare di via. fare ancora Inter, che siete proprio dei bei buffetti, devo dire, perché No, continuate ok. Max, sempre c'è anche la Coppa No, Italia, scherzo. Max, c'è anche la Coppa Italia, non Esatto, la dimenticate. Coppa del Certamente Nonno è vinceremo la anche Coppa Italia, Italia, sì. vabbè, ci si deve accontentare. No, aspetta, voglio dire, bisogna accontentarsi nella vita. L'anno scorso abbiamo vinto noi lo scudetto, quest'anno lo vincete voi, o il Napoli, insomma, vediamo il buon Enrico si toccherà i Marotti. Però guardate, adesso non voglio essere un gufo assoluto, e questa me ne vado. Se il Milan non vince quest'anno lo scudetto, non lo vince più. Arrivederci e grazie. Senti, Buon Max, Max, una cosa Dai, prima che vai via. Aspetta Aspetta un che ti minuto. sfottiamo ancora un attimo, ti prego. Esatto, allora c'è Matteo che ha scritto, comunque non parliamo solo delle squadre del campionato, perché giustamente se non andiamo al mondiale perdiamo tutti, no? Quindi milanisti, Ah, ecco, bravi, udinesi. giustissimo. Ecco, Volevo questo dirvi è questa un cosa qua. argomento importante Io credo che Mancini non voglia andare al mondiale. Secondo me non ha convocato Balotelli e ha fatto una grande cagata perché in questo momento è in formissima in Turchia, segna, ma fa assist, fa di tutto e non l'ha voluto convocare per una pignoleria sua. E queste qua sono cose che io pensavo che Mancini non le facesse, queste distinzioni. E invece adesso ci ritroviamo con Immobile, che secondo me in nazionale non segna neanche se c'è la porta vuota,
ok? Speriamo che Dobbiamo affidarci a Scamacca, che sì, nel Sassuolo farà anche bene, però secondo me non ha quell'esperienza da poter dire ho esperienza internazionale. Quindi io temo, ragazzi, temo che contro il Portogallo le cepperemo di brutto. E ve l'avevo detto già a suo tempo. Bisogna, calma, perché bisogna arrivarci alla partita col Portogallo. Tra l'altro. Appunto. Giovedì è una partita. Quindi, Max, prima di andare fuori dalla trasmissione, dici Italia-Macedonia del Nord, pronostico. No, allora, Italia se perde con la Macedonia è meglio che ce ne andiamo sotto i Sì, ha ragione. Bravo Max, perché allora... voglio dire, noi la partita dobbiamo farla sul Portogallo. Il Portogallo, secondo il mio punto di vista, ha comunque una buona squadretta, ecco, però voglio dire, se noi ci manca un attaccante di peso, cioè io non è perché ribadisco il concetto, magari voi dite se è un fatto dire Balotelli, ma guardate che ragazzi, io sto seguendo il campionato turco, proprio perché ormai con questo fatto di sportissimo, no, mi sto dando dentro a vedere un po' di qua e seguo anche il campionato turco, vedo tutte le gol, le azioni che fa e cose, secondo me in questo momento è terzo in campionato comunque con la squadretta del Piffero, voglio dire. Sta facendo un ottimo campionato. Mi pare che sia quinto, mi pare che sia quinto. Vabbè, adesso quarto, quinto. Vabbè, comunque sta facendo un ottimo campionato. Punizioni, di nuovo gol da fuori, numeri, azioni veramente strepitose. Voi direte in Turchia, vabbè, non vuol dire niente. Se uno ritorna in forma è buono per la nazionale, ragazzi. Per 30 anni, 31, voglio dire, è ancora buono. Cioè, se noi dobbiamo dire, ci affidiamo di nuovo a Immobile, dopo le figure di merda che abbiamo fatto contro... sono d'accordo con Max su questa cosa, perché comunque Balotelli quello che l'ha fregato nella sua carriera è stata questa, cioè la testa, perché secondo me le potenzialità erano da fuori classe, purtroppo. Guarda che comunque se ti ricordi Luca, nel Milan ha fatto bei gol Balotelli, come nell'Inter. Però non ha mai avuto la testa per reggere. No, ma su questo sono d'accordo, però in questo momento tu dimmi ti metti in attacco, adesso dimmi, dai. Quello è il discorso, tutto lì. Però Mancini ha voluto questo. A me Scamacca piace molto, a me Scamacca, anche se non è anche a me l'ha già comprato, è già firmato con l'Inter, tranquillo, mettitelo da parte. Senti, però voglio dire, mi fa piacere. Senti, ma dell'amico Fritz cosa mi dici? Allora, l'amico Fritz batte Nadal addirittura in 2 set. Non me l'aspettavo, devo dirvi la verità, però naturalmente prima o poi devo sbagliare, non è che posso sempre azzeccare. E Fritz ha fatto una bella frizzata, e vi dirò di più. Dispiace soltanto che lì non ci sia stato Berrettini, perché forse al posto di Fritz ci doveva essere Berrettini. Ma Berrettini ormai è più interessato anche lui a capire se l'amore con la Anna, quell'altra, Alia Anna, che cazzo ne so, quello che è. Detto questo, comunque non è più all'altezza di questa cosa qua, gli interessa più andare a Masterchef che allenarsi. Max, anche tu Max, quando giocavi a quei livelli sai cosa succedeva. Se postino e te strapostino. Quindi... Vabbè. Disgraziato. Adesso vi dico questa massima, complimenti al Milan perché ha vinto il scudetto, arrivederci alla prossima. Max dimmi. Sei un gufo maledetto. No. Non si può dire. Sì. È l'unica arma che ho, Luca. Sì, Luca è un gufo. Ribadisco che è tutto aperto. Andrea, sei d'accordo con me che adesso è tutto aperto. Ragazzi, 8 partite, 3 punti di differenza, ma di cosa stiamo parlando? Sì, infatti Luca, mancassero 2 partite. Sono 3 punti. Sono d'accordo, però l'Inter deve vincere contro il Bologna, innanzitutto. Ma in questo momento sono 70 punti roviti in campionato, dove vuoi che va? No. Ma dove vuoi che va? Ragazzi, vi devo salutare assolutamente, vi ringrazio e scusate se sono entrato così per interrompere il tutto, ma ci voleva una sfogata. Ciao Max. Ci vediamo alla prossima, ciao ragazzi, ciao. Parliamo di Juve. Ciao Max. Parliamo di Juve perché è doveroso. Lasciamo Domenico. posto anche noi a Davide. Sì. Esatto, c'è Domenico che ci aspetta. Esatto. Sì. No, ma Enrico, volevo dirvi prima di lasciare... Ecco Domenico, è arrivato. Eccolo, ciao, Domenico. Dimmi ciao a tutti. Andrea. Ciao Domenico. No, conclude, dopo lascio parlare l'amico Domenico, lì tornando alle qualificazioni mondiali. Sì, è vero che tanto bisogna vincere con la Macedonia, ma se dopo si va in finale col Portogallo o la Turchia, noi ce l'abbiamo dura, ma anche il signor Portogallo gioca contro l'Italia, certo, gioca contro... giusto.
l'ultima Pipe, quindi anche loro ce l'hanno dura, eh? Sì, non è che solo gli altri. Beh, non avremmo mica vinto gli europei proprio per no? Insomma, quindi vuol dire cosa dici, Domenico? Insomma, alla fine... Sì, no, io volevo dire una cosa sullo scudetto. Lo scudetto, per quanto Andrea, gli amici qui faranno gli scongiuri, per me è apertissimo, perché l'Inter, nonostante tutto, nonostante 7 punti in 7 partite, come diceva l'amico milanista, è lì, cioè è a 3 punti, potenzialmente sarebbe a 3 punti, per cui nonostante 3 mesi di disastro, l'Inter è comunque ancora viva. E poi, Andrea, sulle mani, ma voi troverete la Fiorentina a San Siro, che vi fece perdere lo scudetto quell'anno che vincemmo noi con Conte, il primo anno, e incontrerete anche altre squadre che vi metteranno in difficoltà. Leggevo così, il Verona, l'ha fatta al Verona, quindi non è per niente concluso, altro che. Ma io voglio ribadire, e poi veramente vi saluto, attenzione a pensare che la Juve sia fuori dai giochi. Esatto. Perché 7 punti con 21 disponibili non sono nulla. Quindi 24, tutto può Luca, succedere. sono 8. Sì, 24, perdono, 8 partite, giusto, non 7, 8. Quindi, vabbè, ancora peggio. Infatti Domenico ci devi raccontare come hai vissuto sta settimana, perché penso per lo Juventino in generale, dalla debacle di mercoledì a poi comunque una vittoria. Vabbè, la Salernitana purtroppo con ogni probabilità saluterà la Serie A, però le partite bisogna vincerle. Poi c'è il caso di Dybala, volevo sapere da te, insomma, com'è sta settimana un po' particolare per gli Juventini, no? In generale dal tuo punto di vista. Ma è stata una settimana da emozioni forti nel bene e nel male. Nel bene, perché io pensavo che al primo tempo di Juve Villarreal ero abbastanza sereno e dicevo la Juve sta giocando bene, ha tante occasioni, certo non la metteva dentro, però la traversa di Vlahovic, e quindi ero veramente, veramente tranquillo. Però la Juve ci ha abituato quest'anno che quando non riesce a sbloccarla, dopo subisce. E infatti è andata malissimo. Poi certo, per il terzo anno di fila siamo usciti sempre con un rigore in casa, un rigore per colpa nostra ovviamente, non sto dicendo, certo. Non voglio dire altro. Poi la reazione con la Salernitana me l'aspettavo, così come mi aspettavo il divorzio di Dybala. Noi che siamo più o meno informati sappiamo che già da dicembre le cose non andavano più bene e la Juventus aveva già comunicato a Dybala di trovarsi un'altra squadra e addirittura oggi non ha voluto neanche fare un'offerta al ribasso, cioè proprio Dybala è fuori completamente dal progetto. Non mi è piaciuto il paragone con Vlahovic, mettendo Vlahovic al centro del progetto perché lo carica di un'aspettativa fortissima. Cioè, sì. Anche perché è giovanissimo. Molto rischioso, molto rischioso. Molto rischioso, ho sentito Arriva Bene questa sera che diceva è Vlahovic al centro del progetto. Non lo so, io ovviamente l'avrei tenuto perché con Chiesa rientrante, forse Dybala Allegri non lo vedeva titolare, questo può essere, perché anche nella precedente gestione Dybala con Allegri non si sposava proprio col progetto. Però ecco, lasciare Dybala ad una diretta rivale, si dice che non c'è solo l'Inter in Italia, oppure all'estero, forse è meglio che va all'estero dal nostro punto di vista, però regalarlo così è un po' un dispiacere. Beh, sei stato precisissimo e complimenti, insomma, ecco, quindi per la tua analisi. No. Luca, non ti voglio tenere oltre, se devi andare... È stato un piacere innanzitutto. Assolutamente anche per me. E adesso appena le prossime tornerò a salutare Max perché ovviamente ci vuole. Assolutamente. Beh, sicuramente. Speravo di poterlo salutare bene. Certo. Lui arriva verso le 9:30 più o meno, ecco, tra una cosa e l'altra. Però insomma, sicuramente la prossima giornata sarete comunque... No, io intendevo bene sempre da queste posizioni, perché poi come dicevamo, in basso, diciamo Andrea, giusto? Speriamo di poter... Sì, come diceva Domenico, ma lo dicevamo anche noi prima, qua è ancora può succedere di tutto. Partite. Ma cercherò di farvi un regalo, perché l'Inter non deve passare, non è possibile. Quello sarebbe ben accetto. Va bene ragazzi. Vi saluto, Luca. Buona continuazione, alla prossima. Adesso ciao Luca. Ciao. Ciao. Grazie. Ciao, adesso accendiamo
accendiamo la luce per il buon David, quindi abbiamo tutte le prime 4 squadre, se David si ricollega, perché abbiamo Andrea del Milan, eccolo qua, è tornato anche l'interista, e quindi abbiamo tutte e 4 le prime 4 del campionato rappresentate da un tifoso. Ecco, quindi, però, come diceva giustamente Matteo prima, il nostro amico, tifoso dell'Udinese, adesso bisogna concentrarsi un po' sulla nazionale. Volevo sapere anche Domenico cosa ne pensava, perché manca poco, giovedì si scende in campo, dentro o fuori, no? contro la Macedonia del Nord, priva di Elmas, giocatore del Napoli, perché è stato squalificato, quindi non potrà giocare contro l'Italia, ed eventualmente in gruppo pronto per un'eventuale finale. Quindi Domenico, secondo te ce la facciamo? Ce la facciamo con la Macedonia? Beh sì, come dicevate prima, se non ce la facessimo con la Macedonia, appunto, giustamente è meglio che usciamo. E invece col Portogallo, Sempre ecco, che batta la Turchia. Sempre che batta la Turchia, che non è per niente scontato, anche perché comunque la trasferta a Istanbul non sarà per niente una passeggiata, quindi non la vedo come evviva è uscito il Portogallo. Però forse giocano in casa del Portogallo, adesso verifico questa Ah, sì? cosa, mi pare, No, adesso controllo. Dovrebbe essere Portogallo-Turchia. Sì, mi sembra che a me... Gioca in Portogallo. Sì, no, saremo noi in trasferta in Istanbul, quindi sì. io già mi proiettavo sperando. Ah, sì, certo. In caso dovesse la Turchia essere in grado di espugnare la terra lusitana, poi giocare a Istanbul per noi o per la Macedonia sarebbe difficilissimo. Sì, sono d'accordo. Comunque, sì. Poi certo mancherà Pepe, però, che è un giocatore importantissimo, ha contribuito ad un'altra eliminazione dalla Champions, della Juventus 2 anni fa, Col Porto. se non erro. Col Porto. Corretto. E quindi non so, mi auguro che, come ha detto Mancini, l'obiettivo è far bene al mondiale, addirittura vincerlo, per cui per vincerlo, giustamente lui alza l'asticella, queste 2 partite dobbiamo passarle. Il fatto stesso che la nostra difesa titolare, Bonucci e Chiellini, non abbiano giocato con la Juventus, nonostante fossero già in condizione, Chiellini addirittura è uscito ieri nel primo tempo, Bonucci è pronto ma non gioca neanche con la Macedonia, proprio per puntare alla partita eventuale di martedì prossimo. Insomma, speriamo veramente, non ci vogliamo neanche pensare in caso di... Ecco, sulla Macedonia bisogna prestare attenzione, anche perché sono stati in grado di battere la Germania in terra tedesca, quindi è una squadra secondo me da prendere con le molle. Dopo ovviamente l'Italia dovrà sicuramente puntare sui punti forti, quindi sul possesso palla, sulle azioni, sperando appunto di sbloccarsi a livello di attacco, perché lì effettivamente nelle ultime uscite non eravamo stati in grado di esprimere il nostro miglior gioco. E questa è un po' la preoccupazione che diceva anche Max prima in diretta, Immobile, che probabilmente, salvo ripensamenti dell'ultimo minuto, dovrebbe giocare in teoria, ecco, quindi questo potrebbe essere il nostro attaccante principale. Tu David, ti vedo ampiamente rilassato e quindi, siccome ha parlato Domenico della Juve, hanno parlato Andrea e Luca del Milan, dell'Inter ci hai detto come la vedevi, però adesso devi dirmi della nazionale. Della nazionale, cosa ti dico? Avete detto anche giusto tutto voi. Se non battiamo la Macedonia, meglio che ci nascondiamo. Comunque, non dovremmo aver problemi a battere la Macedonia. Poi Portogallo-Turchia sono 2 belle sfide. Però se vogliamo andare al mondiale, dobbiamo vincerle. Che poi, ecco, il termometro della nazionale ci servirà un po' per capire. Vogliamo Ti sento a scatti. andare al mondiale. Sì, purtroppo abbiamo perso l'ultimo tuo concetto. Dicevo, la nazionale sarà un po' il termometro del nostro calcio in primis, perché poi ovviamente c'è il problema relativo alle coppe europee, no? Detto da Domenico prima, no? Sia l'Inter che la Juventus
David, non ti sentiamo, non ti sentiamo. Comunque dicevamo, Inter e Juventus sono uscite dalla Champions. Adesso abbiamo Roma e Atalanta con qualche piccola speranza, Ha detto per scherzo che rispettivamente in Europa e Conference League. Mancini Cosa fai, David? non vuole andare. David, guarda che Vai di là. non abbiamo sentito il concetto. Noi tre siamo sciolti, ma non non è così. ti vediamo, Sì. ma non ti sentiamo bene. Però ti dico, È in loop nell'etere, bellissimo. Sì. Ragazzi, veramente fantastico. È in loop nell'etere che gira e arrivano. Sì, è vero. È vero. Ecco, adesso ti vediamo Pazzesco. bene. Sei tu o un frame? È lui. Fantastico. Anche Fabio riderà di sta cosa. Abbiamo un amico dal Canada che ci segue e che salutiamo. Ecco. E... Com'è? Dove vai? Adesso ti vediamo, guarda che sei in diretta. Va scatti, sì. Prima mi raccomando. Niente, no, non vi sento più proprio. Non vi sento bene. Ma io non lo so cosa succede. È spettacolare questa A San Vito al Tagliamento, provincia di Pordenone. Cosa succede? Sì, non so cosa succede. Bravo Andrea, bravo. No, allora, dai, no. Se vogliamo andare al mondiale, dobbiamo battere sia Portogallo e sia Turchia. Non credo in Italia siamo che tre non anziché voglia due. andare alle mondiali. Battiamo tutte e tre. Sì. Non voglio credere a un'Italia che non voglia proprio andare al mondiale. Quindi dobbiamo vincere, punto. Sicuramente. Però pensate anche che, al di là di quello che succederà poi per l'Italia, che effettivamente il fatto che non riusciamo ad andare avanti in Champions, no? È un po' uno specchio preoccupante del calcio italiano, delle società, no? Vedi gli stadi di proprietà, la Juventus, questo va detto, e l'Udinese, no? Sono le uniche due in Italia con uno stadio che effettivamente produce dei ricavi, tutto il resto invece, tutto il resto del calcio italiano è in difficoltà da questo punto di vista. Questo magari è un aspetto che ormai è dibattuto da un po' di tempo, però è un problema. Dopo, se vedete, i risultati europei sono da anni penosi. Danno ragione alle straniere, danno ragione. Se pensi, Enrico, che sentivo prima che la prima squadra in Italia per fatturato, la Juventus, è pari alla 15ª squadra di Premier come fatturato, Giusto. Per cui ormai parliamo di un altro calcio. Certo, le idee possono aiutare i giovani, però i dati alla fine sono, cioè, se vedi la formazione del Chelsea, del Liverpool, del City, del Tottenham, ma oggi la Juve appunto esce con le squadre di metà classifica. Il Villarreal era settimo in Spagna. E tra l'altro ha perso domenica con una squadra che lottava per la retrocessione, tra l'altro. Con A posto, quindi. Il Cadice, esatto. Ma anche, Comunque, guarda, ne parlavo oggi, scusa David, ne parlavo oggi proprio di Juventus Villarreal e onestamente le partite prendono una direzione, una piega strana, tant'è che se quella traversa o quelle altre occasioni che ha avuto la Juventus fossero almeno una andata a segno, probabilmente avremmo assistito a un'altra partita, perché Villarreal onestamente ha trovato il gol, ma ha difeso strenuamente e dopo ha chiaramente capitalizzato con rigore, però onestamente la partita l'ha fatta la Juventus, quindi devo essere onesto nel dire che con un gol nel primo tempo che era meritato, probabilmente staremmo parlando di un'altra storia, però è chiaro che dopo avresti affrontato nei quarti probabilmente una squadra molto più forte e lì probabilmente avresti trovato pane per i tuoi denti, però intanto ci arrivavi ai quarti. Ecco, intanto ci arrivavi e poi magari tornavano McKennie, tornava Zaccaria, tornava Dybala in condizione, insomma, esatto, se la sarebbe giocata, certo, forse sarebbe uscita contro una qualunque di quelle che sono andate ai quarti, però
vedete che il Real ieri ha preso 4 berrette, 4 pere dal Barcellona, così, tanto per gradire, non è che ha un vantaggio, Ancelotti probabilmente ha sbagliato la formazione, dicono, Sì. però insomma, ieri rimanendo nel calcio estero, insomma, un 4-0 fa rumore, perché comunque vincere in casa del Real Madrid è comunque 4-0. Il Barcellona quindi sta tornando bene in forma e probabilmente sarà l'avversario più ostico per l'Atalanta per la vittoria dell'Europa League. Ecco, le vedo, anche se l'Atalanta ha vinto all'ultimo momento con il Bologna ieri sera, quindi. Però io onestamente, parlando di Atalanta-Napoli, che sarà il prossimo match fra 2 settimane, la vedo dura per il Napoli, anche perché mancherà un certo Osimhen, che attualmente è quello che ci sta risolvendo le partite, e quindi onestamente a Bergamo senza Osimhen sarà molto ma molto dura. Questo lo faccio obiettivamente da tifoso, ma anche da simpatizzante del calcio, e bisogna dire che Atalanta-Napoli mi ricorda un po' quella monetina nell'89-90. Non vorrei, ecco, ritornare su quel discorso, però ecco, Bergamo è per il Napoli un'occasione importante. Nella storia si parla di corsi e ricorsi storici. Caro Andrea, tu chi più di me sai cosa voglio dire, insomma, vedremo cosa succede, ecco, fra 2 settimane, perché intanto giovedì siamo tutti uniti per fare il tifo per la nazionale di Mancini, insomma, ecco. Appunto. Per cui io ragazzi vi congederei, anche perché abbiamo lottato contro l'isola dei famosi, quindi grazie grazie anche a chi ci ha seguito. Comunque Enrico, prima parlavamo della Juve, sicuramente la Juve ha fatto le sue, nel senso, no, ha fatto brutte figure in Champions, ma il discorso anche globale, l'anno scorso la Roma fa le figuracce col Manchester, l'Inter che non riesce a passare i gironi. Insomma, è un po' di anni che facciamo delle figure ridicole, mi dispiace dirlo, però è così. Lo stesso anche il Milan quest'anno che non supera i gironi, quindi insomma. Le romane qua neanche a parlarne, cioè, quindi. Ne parlavano durante i sorteggi, è dal 2010 che non vinciamo la Champions, credo dal 99, se non vado errato, la Coppa UEFA o Europa League, insomma, chiamiamolo così, per cui questo la dice lunga, ecco, è un dominio spagnolo e inglese. Poi è chiaro, c'è il Paris Saint-Germain. È tutto perché? Per i diritti TV anche, perché se le televisioni danno più soldi e tutto quanto, si può investire di più anche. Sì, beh, sicuramente, però guarda, poi ci sono tante cose da rifondare, magari ne parleremo approfonditamente la prossima volta, e va da sé che però adesso va fatta una riflessione un po' più ampia, ecco. Adesso vediamo come si combina la nazionale, e poi trarremo le conclusioni, ecco. Enrico, per fortuna che l'Italia viene portata in alto dalla Ferrari, però. Bravo. Mi hai fatto un bel assist, perché vedi, rischiavamo di non menzionarlo, ovvero la doppietta della Ferrari ieri sera. Magari una rondine non fa primavera, visto che siamo il 21 di marzo, però è un bel successo. Mancava da tanto tempo la doppietta, anche poi la prima gara, insomma, era stato Alonso con Massa nella prima stagione un po' di anni fa, e poi lo stesso Leclerc comunque ha dato prova di un'ottima prestazione, perché aveva fatto anche la pole position, ha fatto il giro veloce, quindi si è portato a casa 26 punti. La vittoria di Leclerc credo sia stata meritatissima. Un po' di fortuna, perché Verstappen ha rotto e quindi Sainz è riuscito a portare a casa il secondo posto. Poi Hamilton, vedi che è sempre lì, comunque pronto ad approfittare, sebbene la Mercedes non sia al momento non sia al top. Non hanno ancora trovato la quadratura. Consideriamo che la Ferrari ha iniziato già dall'anno scorso a lavorare alla nuova macchina, mentre gli altri 2 team stavano giocandosi un campionato, quindi questo è il piccolo vantaggio che ha avuto la Ferrari. Adesso bisogna vedere se riescono a capitalizzare magari anche dalla prossima domenica, perché domenica c'è già un Gran Premio. Interessante peraltro l'orario, perché sarà alle 19, quindi alle 7 della sera, ed è quindi in Arabia Saudita, quindi a Jeddah,
e interessante vedere come la Ferrari insomma, approccerà questo vantaggio psicologico, almeno poi in attesa dell'Australia. Ecco. Però ragazzi, io vi ringrazio perché siete stati presenti tutti quanti fino all'ultimo e vi auguro una buona serata e a presto. Domenico, ovviamente grazie del tuo contributo e ti aspettiamo allora la prossima volta. Ecco. Grazie a voi, un saluto a tutti allora. Ciao ragazzi, ciao, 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 ciao a tutti, buona serata. Ciao, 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 ciao.